Se poteste tornare indietro nel tempo e scegliere un concerto a cui partecipare, solo uno in tutta la storia della musica, quale scegliereste? 30 novembre 1975. Al Teatro dell'Opera di Colonia, Keith Jarrett improvvisa per un'ora su un pianoforte rotto e scordato, dando vita a uno dei dischi più iconici della storia del jazz. 30 gennaio 1969. I Beatles salgono sul tetto del loro studio di registrazione e suonano l'ultimo concerto della loro carriera. 22 dicembre 1808. Teatro an der Wien di Vienna. Beethoven tiene uno dei più grandi concerti della storia della musica. Presenta per la prima volta al pubblico la Quinta Sinfonia, la Sesta Sinfonia, il Quarto Concerto per pianoforte e orchestra e la Fantasia corale. Tutto in un unico gigantesco concerto di 4 ore. La Quinta e la Sesta Sinfonia non potrebbero essere più diverse. La quinta è la lotta titanica dell'uomo contro il suo destino, tutta punteggiata dai famosi 4 colpi, il destino che bussa alla porta. La sesta invece è la sinfonia pastorale, che racconta il rapporto di Beethoven con la natura. Una sinfonia placida e serena. La particolarità della sinfonia pastorale è quella di essere uno dei primi esempi di musica a programma, cioè musica ispirata a immagini definite dall'autore e espresse attraverso didascalie e descrizioni. Beethoven ricollega ogni movimento della pastorale a 5 brevi didascalie, come piacevoli sentimenti che si destano nell'uomo all'arrivo in campagna, una scena presso un ruscello, un temporale e così via. In realtà la musica a programma, che diventerà popolare nel secondo Ottocento, era già molto comune nel Settecento, in cui abbondano composizioni direttamente ispirate a immagini concrete. Pensate ai concerti dell'Opera Ottava di Vivaldi, come le 4 stagioni, in cui la musica rappresenta i versi di 4 sonetti inseriti nella partitura. Per approfondire vi consiglio di recuperare il mio video a proposito. Ma Vivaldi scrisse anche altri concerti simili, anche se meno famosi, come La Tempesta di mare. Nella musica francese del Settecento questa componente rappresentativa era molto diffusa e moltissimi brani per clavicembalo di Couperin, per esempio, rappresentano musicalmente le immagini descritte dal titolo del brano, come in questo Le Réveil Matin, in cui Couperin rappresenta il suono di una sveglia. Questa tradizione rappresentativa continua anche nel classicismo, in cui la sinfonia pastorale si configura come un vero e proprio genere. Pensate che nel 1784 il compositore Justin Heinrich Knecht aveva pubblicato una sinfonia pastorale con un contenuto molto simile a quella di Beethoven e che comprendeva addirittura un temporale nel penultimo movimento. All'inizio della sinfonia pastorale di Beethoven notiamo queste lunghe note tenute alla distanza di una quinta. Le incontreremo lungo tutta la sinfonia. Questo infatti è un tipico gesto musicale legato al mondo naturale e pastorale, perché richiama una zampogna, strumento pastorale caratterizzato da questi lunghi bordoni, da queste note lunghe e tenute. Pensate che anche Handel, nel suo famoso oratorio Messia del 1741, nel momento pastorale della nascita di Cristo, inserisce una pifa, un brano ispirato alla musica degli zampognari abruzzesi che Handel aveva ascoltato a Roma. E questo brano è caratterizzato sempre da queste lunghe note tenute.
Ma tornando ancora più indietro potremmo citare la Primavera di Vivaldi del 1724, che nel terzo movimento rappresenta una danza pastorale al suon di una pastoral zampogna, e riecco di nuovo le nostre lunghe note tenute. Naturalmente io ho già trattato tutte queste opere che sto citando e le potete recuperare cliccando sui collegamenti che compaiono in alto a destra nel video, proprio nel momento in cui cito l'opera. Vi invito inoltre a iscrivervi al canale, a mettere mi piace e a commentare, nonché ad abbonarvi e a donare. La didascalia che accompagna il primo movimento della pastorale recita «Piacevoli sentimenti che si destano nell'uomo all'arrivo in campagna». Ascoltiamo un tema dal sapore popolare, rustico. Beethoven è un maestro nell'accumulare tensione musicale, ma questo primo movimento invece è rilassato, i tempi sono dilatati. Frammenti del tema si ripetono per decine di battute. Sembra quasi di ascoltare il trotto di un cavallo in lontananza che si avvicina sempre di più. Infine questo tema semplice, campestre, esplode in tutta la sua gioia. In questi abbellimenti acuti del flauto sembra quasi di risentire il cinguettio degli uccelli. Il secondo tema del movimento è ancora più dolce e carezzevole, tutto basato su questi delicati arpeggi dei violini. Beethoven in questa sinfonia allenta continuamente la tensione, per esempio modulando alla sottodominante come all'inizio dello sviluppo. Questo è uno dei tipici modi in cui la musica allenta la tensione e si rilassa. Tutto è basato sulla ripetizione della stessa cellula musicale, declinata attraverso diverse tonalità. Nel secondo movimento della Sinfonia Pastorale Beethoven descrive la scena del ruscello. Questo movimento ondeggiante, continuo e ripetitivo delle grome rappresenta il placido scorrere di un ruscello. In musica spesso si rappresenta l'acqua in questo modo, tramite frasi musicali ripetitive e cicliche. Ascoltate questa aria da una cantata di Bach, il cui testo recita «L'acqua scorre velocemente». Notate come Bach rappresenta l'idea della liquidità. Nell'Ottocento il compositore ceco Smetana, nel suo famoso poema sinfonico La Moldava, rappresenterà l'omonimo fiume allo stesso modo, attraverso pattern ciclici e ripetitivi. Ma torniamo alla pastorale di Beethoven. Tutto il secondo movimento è attraversato da quest'idea dello scorrere del ruscello. Alla fine del movimento Beethoven rappresenta il canto degli uccelli. Il flauto, l'oboe e il clarinetto rappresentano l'usignolo, la quaglia e il cucù.
Anche l'imitazione del canto degli uccelli era una tradizione musicale consolidata che nasce nella musica rinascimentale. Ascoltate questa composizione di Clément Jeannequin del 1529 che si intitola appunto Il canto degli uccelli. E naturalmente non possiamo non citare gli uccellini rappresentati dai violini nella primavera di Vivaldi. Nel quarto movimento della Sinfonia Pastorale si scatena un temporale. Tutto inizia con il rombare di tuoni in lontananza, rappresentati da questo tremolo basso degli archi. E poi le prime goccioline, rappresentate da queste note puntate. Finché il temporale esplode in tutta la sua inarrestabile potenza. Beethoven rappresenta i venti attraverso queste lunghe linee cromatiche dei violini. Naturalmente di tempeste in musica ce ne sono moltissime, soprattutto nell'opera. Per esempio potremmo citare la tempesta che esplode nel terzo atto del Rigoletto di Verdi. Per prima cosa ascoltiamo il vento, rappresentato da queste figurazioni cromatiche del coro. E poi la tempesta esplode in tutta la sua potenza. E naturalmente in questo modo connota e rappresenta la parte più tragica dell'opera. Ma torniamo a Beethoven. Dopo il temporale, il sole torna a splendere all'orizzonte e ascoltiamo clarinetti e corni che eseguono una sorta di richiamo. È una melodia ispirata alla Rance des Vaches, le semplici melodie tradizionali delle Alpi svizzere, con cui in origine i pastori richiamavano gli ermenti. Beethoven parte da questa semplice melodia e la elabora, prima affidandola ai violini. Beethoven rappresenta in questo modo la gioia trionfante del mattino, dopo una lunga notte tempestosa. È così che si conclude la Sinfonia Pastorale di Beethoven, nella pace e nella serenità, con questo richiamo di pastori che si perde in lontananza. E questa era una piccola analisi della Sinfonia Pastorale di Beethoven. Vi consiglio di recuperare gli altri miei video su Beethoven, per esempio l'analisi della sinfonia, della terza sinfonia, la Sinfonia Eroica. Io vi saluto e ci vediamo al prossimo video. Ciao ciao!